Controlli serrati a Napoli lo scorso weekend nella zona della Movida, nel centro storico della città, ma anche nei quartieri collinari Vomero e Arenella. Sequestrati quattro coltelli e un tirapugni. Tre sono stati trovati nei pressi della Galleria Umberto I, dove in diversi momenti sono stati denunciati un 21enne di Cercola, un 20enne di Pollenatrocchia e un 15enne napoletano. Sotto sequestro due coltelli a scatto e uno a serramanico in piazza del Plebiscito, dove invece sono stati fermati un 15enne e un 19enne. Il maggiorenne aveva nelle tasche anche un tirapugni di metallo, l'altro un coltellino a serramanico. Non solo armi, i militari della compagnia centro insieme a quelli del reggimento Campania hanno denunciato un 26enne partenopeo per interruzione di pubblico servizio. Aveva parcheggiato l'automobile nei pressi di Larghetto Santaniello a Caponapoli, tanto da impedire a un'ambulanza di passare durante un intervento di pronto soccorso. Due parcheggiatori poi denunciati nella zona dei Baretti a Napoli. I carabinieri della compagnia Vomero hanno infine arrestato un 20enne di melito per droga. Nelle tasche e anche nella sua abitazione aveva una stecchetta di hashish, 16 grammi circa di cocaina e 120 euro in contante, ritenuto provento dell'illecito.